Ma che c'è l'anno che è passato noi, di giovano di testa Roma bella, se vuoi ragazzi fatti con il gemello, e le ragazze vanno innamorando. Ma che c'è nera, ma che c'è nera, se lo sta più io io che so Lahga, ma che c'è nero e liate a buried, e le ragazze vanno innamorando, che ricevono se Allora è vera che non può essere e non store reg ghetto, e lei ha visto tra di risalare di Bringing Up Rap apl call è meglio dire, a testaimy di questa grande società. Grazie a tutti.